Stai riprendendo? Si si C'è sulla telecamera pura Hai visto quanti? In testa Grosso Stai lasciando la polizia Stai togliendo le pellicine Marte Questa Stai lasciando la polizia Stai lasciando la polizia Stai togliendo le pellicine Marte Si Questa Si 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 Mi piace quello che c'è sulla macchina? Vabbè non lo puoi riprendere Mi piace quello che c'è sulla macchina? Non è triste Tantavia Tantavia Hai visto quanti prima ne avevo? Ha stato lasciato da quindicina Che fa? Chi? C'è uno io tosto? Non c'è più Beh non è quello grosso C'è uno è tutto e uno è là Ci sono rimasto con quello grosso C'è uno Il centro dei piedi Guarda che non sta riprendendo più Ancora Avvenza un po' la testa Eccolo liii C'è ancora una caca a testa A ce l'ho pure sul braccio guarda ce ne hai quattro quattro ne hai guardati qua 话 luce ora c'è l'ho c'è l'ho c'è l'ho c'è l'ho c'è l'ho Mi prende i fascioletti Questa è questa? Ah, bisogna prendere il stick Ma non è solo me, ma io ho il stick Ma non è solo me, ma io ho il stick Ma è questo? Mi prende i stick Ma è questa? Ah, mi prende i stick Ma è questo? Ma ora no, solo me le fanno in testa Che cosa? Guarda questo Sulla telecamera Un altro caricatore Mi stringe le indiette con la rosso Un altro caricatore Noi qui. Noi qui. Tu ti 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 ti. Il quadro è funzionato. È? Sì sì. Sì sì. Ah, come qui. Oh!